Controllo fari, fari bis... Fari bizzeno Bah, fari Giancarlo ho controllato i fari, è tutto a posto eh? Si vede anche da davanti? Si si Ma che stai fa? Come che stai fa? L'Aquila Reale Giancarlo Pare il piccione da Piazza Navona Ma quale piccione Piazza Navona? Lo sai fare il coniglietto? Fare il coniglietto Controlli, controlli, anteriore fatto Volante Volante gira Gomme Gomme, ecco le che non le vedi Bagagliaio Ho fatto il record Bravo Mh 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 Mh